Sbaglia il secondo, il giamaicano, la pressione su Achele che riesce a servire Vitali Giacchetti contro Weir, arresto, tiro e canestro di Giacchetti Canestro chirurgico Con Taylor per Giacchetti, in campo anche in Browra per la Virtus Giacchetti arriva al blocco di Magro, arresto, tiro e canestro di Jacopo Giacchetti Due punti importanti Contemporaneamente con Vitali e Giacchetti, Venezia C'è il cambio difensivo con Taylor che andrà su Hardy Seconda opportunità intanto per Jacopo Giacchetti Buono il secondo La riporta più uno la Virtus Smith contro Gadeforce Smith per Vitali Palla che circola per linea esterna e ora per Venezia Giacchetti per Magro Gran palla di Magro Amnesia difensiva di Bologna Punita immediatamente da Giacchetti Due tre liberi intanto per Giacchetti Che ha disputato un terzo periodo Di grande Ogni disattenzione difensiva degli avversari Buono il primo intanto per Giacchetti Buono anche il secondo tiro libero Verd Jude Grosso Giacchetti Grazie a tutti.